Caminia sta lì, incantevole come sempre. Il suo affaccio sul mare è uno dei regali più belli che la natura ha voluto riservare alla Calabria. Situato nel comune di Staletti, il borgo di Caminia offre agli occhi dei suoi residenti e dei turisti una lunga spiaggia sabbiosa, un mare dalle acque cristalline e pareti rocciose che si tuffano nel blu. Una baia naturale incastonata nella costa dei Saraceni ricca di insenature e testimonianze archeologiche. Sul livello del mare si aprono i due ingressi della grotta di San Gregorio, in cui secondo la tradizione sarebbero arrivate le reliquie di San Gregorio Taumaturgo. Un'altra peculiarità del luogo è la cosiddetta strada vecchia, ovvero l'unica strada che un tempo portava a Caminia. Ora è un bellissimo percorso pedonale e ciclabile che segue il fianco della montagna e da cui si può scorgere Caminia a 360 gradi.